supplica ormai non più o voce che mi sfuggi o che non suoni supplica il tuo grido veramente sarebbe un grido puro come quello dell'uccello che la stagion che s'apre invita il volo quasi dimentica che anch'esso è una fannata bestiola e non un cuore solitario soltanto da buttar su nel sereno nell'intimità dei cieli come l'uccello supplicheresti anche tu non meno perché l'amica ancora invisibile s'accorgesse di te la silente le si desta pian piano una risposta e nell'udirti s'accende al tuardito sentimento la infiammata tutta sentimento o e la primavera capirebbe la non c'è dove che non intoni annunzio ecco quel piccolo primo suono che interroga e tutto intorno per un ampio giro gli tace il giorno consenziente e puro di un silenzio esaltante poi la salita per gradi gradini di richiamo su al tempio sognato del futuro poi il trillo fontana che raggio impetuoso già prepara la caduta in un gioco di promesse e innanzi a sé l'estate non soltanto tutti i mattini dell'estate non soltanto come si fa un giorno e come raggiano prima non soltanto i giorni teneri e delicati intorno ai fiori e su intorno agli alberi formati forti e possenti non soltanto la devozione di queste forze spiegate non soltanto le vie non soltanto i prati di sera non soltanto dopo un temporale tardato il respiro della chiarità non soltanto quella sonnarsi e quel presentire di sera ma le notti ma le notti alte dell'estate ma le stelle le stelle della terra o esser morti una volta e saperle all'infinito tutte le stelle perché come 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 dimenticarle vedi la chiamerei l'amata ma non verrebbe sola verrebbero da graci di tombe fanciulle e si starebbero perché come potrei limitare come il grido gridato chi è sprofondato sempre cerca terra ancora voi bimbi se una volta vi riesce ad afferrare una cosa di qui con la manina vale per molte non crediate che il destino sia poi tanto più di quel condensato che è l'infanzia quante volte solpassaste l'amato compagno ansimando ansimando per una corsa beata verso nulla verso l'aperto essere qui è splendido lo sapeste anche voi ragazze che parevate misere sommerse voi marcescenti nei peggiori delle città oppure aperte alla caduta perché ognuna di voi ebbe un'ora ma forse manco un'ora qualcosa fra due tempi di appena misurabile con le misure del tempo che fu un'esistenza tutto le vene colme di esistenza è che dimentichiamo troppo facilmente quel che il nostro vicino ridacchiante non ci approva o non ci invidia che la vedano tutti la vogliamo hissare mentre la più visibile delle felicità non si palesa a noi se non quando nell'intimo noi la trasmutiamo in nessun dove amata ci sarà mai mondo se non in noi la nostra vita scorre trasmutando e quel che fuori di noi svanisce in forme sempre più meschine dove c'era una volta una solida casa ecco un'escogitazione tutta per schimbescio una creazione della mente soltanto come se stesse ancora tutta nel cervello lo spirito del tempo si crea vasti sili di forza informi come l'incalzante tensione che esso da ogni cosa desume templi non ne conosce più questo prodigarsi del cuore ora risparmiamolo più segreto se dove mai resti cosa un tempo implorata servita adorata in ginocchio così come ora sta si tende di già nell'invisibile molti non la scorgono più senza peraltro avere la grazia di edificarsela in cuore con pilastri e statue più grande ogni copavoltata del mondo questi diseredati li ha non appartiene ad essi il prima né ancora il prossimo poi perché anche l'imminente è lontano per gli uomini ma noi questo non deve confondere anzi ha da darci più forza per serbare la forma che ancora ravvisiamo essa stava una volta tra gli uomini stava in mezzo al destino che tutto rovina in mezzo a quel non sapere verso dove stava come cosa che c'è e piegava a sé stelle dai cieli sicuri angelo io a te la mostro ancora la salva alla fine nello sguardo tuo ora finalmente eretta colonne piloni la sfinge il grigio appoggiarsi rampante del duomo su dalla città in rovina o straniata non fu prodigio o angelo stupisci che questo siamo noi noi o tu grande raccontalo che tanto potemmo il mio fiato non basta alla lode così dopo tutto non gli abbiamo sprecati gli spazi questi prodighi questi nostri spazi e come and essere grandi paurosamente se millenni del nostro sentire non li hanno potuti colmare ma una torre era grande no o angelo lo era grande anche al confronto tuo chart era grande e la musica arrivava anche più in là e ci trascendeva o ma soltanto un'innamorata sola a una finestra di notte non ti arrivava al ginocchio non credere che io supplichi angelo e se anche supplicassi tu non vieni perché il mio grido ti invoca e ti respinge contro si forte corrente tu non puoi andare è come un braccio teso il mio grido e la sua mano aperta in alto come per ghermire resta dinnanzi a te o inafferrabile a schermo e monito slargatamente aperta